seconda vittoria consecutiva, quinta nelle ultime 6 partite interne per la Sidigas, che senza Ragland batte 77-65 il Banco, sale a 30 punti in classifica, conserva la seconda posizione e si porta 2-0 negli scontri diretti su Sassari. Terza sconfitta nelle recenti 4 gare per la Dinamo, che on the road non festeggia da 3 match e rimane a quota 24 in graduatoria. Partono forte Logan, Thomas e Randolph e i padroni di casa toccano il più 10 dopo 8 minuti, 26-15 al decimo. I campani sono quasi perfetti da oltre l'arco, gli ospiti sparacchiano e scivolano a meno 12. Lacy guida la reazione degli isolani, che rientrano a meno 2 al 18esimo, 40-36 all'intervallo. Nella ripresa la Scandone concede 3 punti in 4 minuti agli avversari e si porta sul più 10. Risposta di Lideka, Lacy e Stipcevic e meno 1 Banco al 25esimo, 59-54 al 30esimo. Nel quarto periodo 5 punti consecutivi di Logan regalano il più 9 ai Lupi al 37esimo. La difesa di Sacripanti diventa un fattore, Sassari piomba a meno 12 e issa bandiera bianca, 11 su 24 da 3 per la Sidigas contro il 5 su 22 degli avversari, che hanno ceduto 17 palloni, 21 punti per Randolph, 19 con il 100% da 2 per Logan, 11-8 rimbalzi, 9 assist e 22 di valutazione per Green, 10 palloni catturati da Fesenko, dall'altro lato 18 per Stipcevic.